Per il maggior cavalier Angelo Bosi, 55° Reggimento Fanteria. Auronzo, 14 luglio 1915. Carissimo Angelo, ormai mi sono convinta di ogni cosa, non ti do torto. Un uomo retto di sentimenti come te non può fare diversamente. Ritirarti in questo momento che vi sarà un'avanzata da un giorno all'altro potrebbe essere giudicato da chi non ti conosce malamente. Se puoi, se le condizioni di salute te lo permettono, resta e fatti onore. Sarebbe il tuo orgoglio e anche il mio. Ti bacio con tutto il cuore. Tua Maria. Sul pianoro sud del Monte Piana, sulla Forcella dei Castrati, il martellamento delle artiglierie si era fatto incalzante. La battaglia imminente, straziante. Montepiana, 29 lunghissimi mesi di una guerra difficile, su un pianoro completamente scoperto, dove gli avversari si trovarono faccia a faccia, si guardarono negli occhi, dove le sentinelle spesso erano costrette a far pace separata per poter adempiere ai loro compiti. Qui alla Forcella dei Castrati, qui vicino dove la linea italiana passava direttamente di fronte alla linea austriaca, in un confine stabilito da tempi antichissimi ma estremamente difficile da difendere. Siamo sul colmo di Montepiana, siamo sulla cima, ai 2324 metri, vicino alla piramide Carducci, qui dove le trincee erano così profonde che i soldati non erano in grado neppure di vedere gli splendidi monti che li circondavano. Quelle trincee che adesso andremo a visitare e così ci renderemo conto veramente di quali furono gli stenti e le difficoltà di quegli uomini in quei terribili mesi di guerra. Non solo alpini, ma anche fanti, bersaglieri, tutti i soldati d'Italia fecero la loro esperienza qua su al Montepiana, qui dove la vita di guerra e la vita di tutti i giorni erano tutt'uno al fondo di queste profondissime trincee, dove le baracche venivano costruite a ridosso della prima linea, dove i rombi dei cannoni erano un tutt'uno con quello che era lo svolgersi della vita quotidiana. Alpini, sì, fanti, uniti in questa guerra assurda e incredibile, come del resto lo erano i loro avversari, quegli avversari che sicuramente là, in fondo, verso il pianoro nord del Monte Piana, non fecero una vita sicuramente diversa da quella dei nostri soldati. In queste trincee, in questi buchi così profondi, dove i combattimenti furono terribili da giugno del 1915 fino all'ottobre del 1917. In questi combattimenti dove furono soprattutto le artiglierie a fare da protagoniste e poi gli scontri alla baionetta, a corpo, qui dove gli austriaci usarono armi infernali come potevano essere i lanciafiamme, qui dove la guerra molte volte, il corpo a corpo, si ridusse anche a scontri o a botte con le mazze ferrate come avvenne al tenente De Simone qua sotto verso la Forcella dei Castrati. Sì, una guerra crudele, una guerra difficile, una guerra in cui non si guardò in faccia nessuno, che sconvolse non solo il cuore degli uomini, ma anche il cuore del monte. Infatti qui questo non è un buco naturale, non è sicuramente un fenomeno carsico, questo è il cratere di una granata ancora pieno della neve di primavera. Quantità inimmaginabile di ferro e di fuoco si abbatté fin dalle prime ore di guerra sulla cima del Monte Piana. Basti pensare che il 24 maggio del 1915 Misurina, proprio ai piedi del Monte Piana, là dove erano le basi logistiche italiane, venne investita da un uragano di bombe. La lastra del lago era completamente ghiacciata. Alla sera, proprio per questi combattimenti, questi bombardamenti già cruenti, il ghiaccio era completamente sciolto.
Eccole, le poderose difese austriache. Non solo fossi, non solo trincee, non solo muri a secco, ma anche calcestruzzi, postazioni blindate. Su questo monte piano, diviso dalla parte italiana dalla Forcella dei Castrati, dove gli austriaci si attestarono poderosamente aspettando l'attacco degli italiani. Ma poi tutto si attestò sulle posizioni conquistate, nell'attesa di quella rotta di Caporetto che portò i soldati italiani nelle pianure, portò gli austriaci a rioccupare le posizioni perdute. Questo è il Monte Piana, questo è il Monte del Pianto. Eccoci, siamo alla chiesetta dedicata a Maria Santissima della Fiducia, le cui pietre murali provengono dalle trincee del Monte Piana, pochi metri lontano dal rifugio dedicato al maggiore Angelo Bosi, l'eroe a cui è stato dedicato tutto il Monte Piana e soprattutto il sacrificio, rappresenta il sacrificio dei 14.000 caduti che sono rimaste nell'aspra pietraia del monte. 2 chilometri per 600 metri di larghezza che possono essere visitati e possono dare interesse a tutti, dai più grandi ai più piccini, dall'escursionista a chi vuole invece impegnarsi in sentieri attrezzati e in brevi ascensioni in parete. Quindi andiamo al Monte Piana, troviamoci qua numerosi e vi aspettiamo.